Ho faccio per la fame, non per gli orologi Da piccolo giocavo al rap, segnavo a tanti soli Cosa mi direbbe i belli di oggi? 1-9-9-3, sono un vero Contengo sempre il mio couture Le piace quindi fa zoom Mi mando a bere senza rum Si gonfiano fino a fare boom Mi scusi posso entrare in campo mister Grazie a tutti